Volevo dividere quando te ne eri andato perché ho detto tanto se te ne sei andato tanto sto rotolando ferma ferma morto no ma non mi son su oddio oddio c'è una tipa sulla non è molto conveniente bravo mettiti via mazzo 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 no dove va dove va dove va ma dove va è andato no ragazzi abbiamo perso mazzo alla fine vabbè io vado in cima a sto punto cioè l'abbiamo perso sul finale non ci credo mancavano 100 metri alla meta no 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 scendi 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 andiamo a piedi andiamo a piedi piuttosto vado a piedi no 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 si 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 sul crostone mi son fermato si si piano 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 no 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 fermo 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 no fermo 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 mazzo mi chiama fermo mi sa che sto morendo fermo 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 sono morto fermo no sono vivo ho 10 di vita fermo fermo no sono vivo mi sto unendo a te si si tu non hai idea di cosa è successo si però ci ritorniamo no no così muoio però ci ritorniamo tu non hai idea di cosa è successo si ma prima di andare a letto ci ritorniamo sennò io sono si ma tu non hai idea di cosa è successo quando sono morto sono uscito io sei uscito no ho detto vado a guidare io prendo la macchina e la strada si stringe no subito mi esco fuori strada dico lascio lì la macchina e esco faccio 3 metri il dominio inizia a rotolare ho fatto 3000 metri di scarpata e qui no no non rincominciare a rotolare no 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 fermo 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 come si fa a fermarsi non si ferma se non schiacci niente forse si ferma ok ci siamo eh ti sono unito a te ti vedo ti vedo sono sopra col mio pick up enorme ti vedo allora questo video poi lo metto tutto insieme perché lo metto tutto insieme perché tanto è tutta la stessa cosa lo volevo dividere quando te ne eri andato perché ho detto tanto se te ne sei andato tanto sto rotolando fermo fermo morto no non mi sono su oh oh sorrima dove? eh boh non giù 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 no a metà però credo di riuscire a tornare da te ti torno aiuto da te mi vedi? sì sì no forse riesco a risalire sai aspetta no non scendere ah rimango qui io? eh sì adesso riesco ad arrivare magari arrivo in cima alla montagna anche perché mi ha messo in un punto abbastanza lineare sto sgambando sto sgambando eh ma mi vedi? sì sì vedo il puntino ma non mi vedi sopra proprio la cima? eh no io sono sotto ho detto tipo 3000 volte fermo eh io sono arrivato giù da lì ma mi vedi dove sono? eh no vedo da dove sono volato e ho capito perché sono morto ah però qui mi sa che si verticalizza un po' la questione io non ti vedo nemmeno camminare eh sono qui sotto no non scivolare eh scusi oh ma ti vengo a prendere no no aspetta allora fammi vedere dove sono la strada ce l'ho esattamente dietro di me quindi se io cammino parallelo ma io ti voglio venire a prendere ma qui scivola no no fermo beh è caduto morto? non so posso prenderti un babbo figlia l'albero almeno non posso apriviarmi verso una direzione ti sto venendo a prendere no, non lo fare no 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 ti chiedi non lo prendero? si piu' meno ganbo che ripartenuto mi sa dove fai Goku? Eh, mi vedi? Se non voglio sapere i voli che stai facendo Non ne ho fatto più Eccoti! Ecco, io sono rotolato Ok Mi vedi? No Sono qui sotto Eccomi Dove? Ah E io come se risalgo Dobbiamo rifare a metà strada Non sale fin da sopra Perché poi diventa proprio verticale E vai a sinistra Un pelo più a sinistra Ecco, vai così e vedi Fin dove va Eh, vai così Magari devi incrociare la strada Adesso che di una luce sia al bar Ah, va benissimo, vai Vai, vai, vai Ah, vero Casso, sicuro No Lo sfiggolo La bete Non è vero Fermo No, no Aspetta, ma torniamo un po' giù Dovrei ridividere il video in due Fin quando morgo Ma chi che fa? Aspetta, devo fermarmi e metterle muore Ah, no, adesso la strada è lì a sinistra Eh, ma mi sono fermato un'altra Dai, eravamo arrivati in cima Io ancora parlo capito Ma a me ha detto che mi hanno espulso No, a me ha detto che sei andato offline anche da internet Sì, ma mi è stato scritto A me, a me ha scritto Mi è dato offline anche da Skype Quindi ok Vabbè, scendo del tutto A me ha scritto Sei stato espulso per una votazione degli altri giocatori Ah, boh, sì Magari Dov'è la strada, Goku? Sono dritto davanti a te A meno che questo non sia un più Forse, non so Vai Ora dice che siamo su una strada Ma sì, ma Puntami dove t'ho puntato prima io Eh, io ho puntato Non vedi una mia atta? No Ah no? La rimetta Ah, forse perché tu sei morto Vedi? Ecco Sì Vabbè, si riparte dai Sì, ma che palle Cioè, ma lì si doveva disconnettere Eh, veramente Io ho fatto un metro, no? Accelerato, sono finito fuori strada Vedi qui, non puoi andare a destra comunque Eh, mi fai chiedendo Questo va su di più dell'altro, no? No No, trazione posteriore Quello era integra... Ah, vedo che idea, sai Il quad va su easy? No Solo la moto va Eh E ne affetti No, in consenso Sai che ce la facciamo a piedi, vero? Sì, un pezzo sicuramente Eh? Da qui Sai che qua ti fermi tu Aspetta, fermi Dai a piedi, scendi ora Perché Non capisco Ah, resta lì No, dai, è tutto a piedi Ah, è tutto a piedi È altina, cioè è tanta Ci metteremo mezz'ora No, due, tre minuti Sì, sì, fidati Non è molto lontano ancora Sono le due Vabbè Hai preso? No Ah, ma è l'infinito Lester è uno dei contatti che puoi visitare È indicato con la L sul radar A me non l'ha detto Ah sì Ma che male? Ma che livello sei? Dieci forse Ah, ma io sono all'otto No, a sette forse Ah, è tipo così Dai stardini mi fregano Merda, sta morendo la mia Non significa Comunque sta morendo Sta proprio morendo Sì, ma adesso è ritornata No, perché stava correndo troppo E a me tanto è più veloce di così non va E allora tieni premuto X Perché se fa troppa fatica non va bene Tieni premuto X e basta Non fai nemmeno fatica a te Ma come corre questa qui, oh? E a me non va In salita tieni premuto X Tanto va uguale Sì, esatto La trazione posteriore questa Non manca molto Un chilometro Non manca un chilometro? Non lo so Non si dice Oh, ha fatto uno scatto la mia Ecco No, proprio su Sì, c'è Oh, c'è un altro paracadute Eh, infatti qui c'era l'altro paracadute Ci sono due moto E una rampa E un estereg Prima di buttarti Fai vedere a tutti gli estereg Oh, ma se c'è il veicolo qui adesso Cos'è quello? Un meteorite Ah, no, è la luna Lui confonde un meteorite Non è difficile E no, perché la si è sbloccata pian piano Perché era dietro la montagna Sembrava fosse un meteorite Ah, no Adesso io taglio Cosa di qua? Eccola sopra Vedi quella capanna là sopra? No Ah, guarda La vedi? Guarda Ah, sì, è la funivia Eh, dove dobbiamo arrivarla? Eh, qui si è bloccato Sì Ecco, io ho fatto così Dove sei tu? Più o meno l'avevi lasciato, no? Tu quando ti sei disconnesso Ti sei buttato giù a destra E sei proprio con la macchina? No, no, la tizia è andata giù di qua È volata? Ha corso Io ho accelerato un metro, no? O qui, ecco, no? Io qui, ecco Ho girato un po' a sinistra Perché c'è la curva E sono finito in quel fosso qui a sinistra Ma col veicolo? Sì Qua a sinistra Ecco, qui Poi lì mi sono bloccato Poi sono sceso Bah, infine Volato Lo sapevo Fotti Non ti do i pugni Stai tranquillo Non te li do È inutile che premi X Non vai più l'ora Non vai più l'ora Non va Anche perché se voglio darti un pugno Te lo dà anche da qui? Sì Schifoso No, è caduto Perché? È caduto Il finocchio Dai che se cadi ruffo di giù No, no Meglio che corri Meglio, sì Ma se io piglio la funiglia? Non credo sia abilitata online O sì Sarebbe una figata che potessi Cioè ti metti sopra Eh sì Ci metti dentro e vi Ma si può scendere anche dall'altro lato? Cioè sì Siamo su Siamo su Vieni a vedere la streg Non faccio la missione Vieni qua Magari non c'è online Sì sì Come back when your story is complete Un dollaro? Guarda figo Puoi guardare qualsiasi scopio Vieni qui Vieni qui Qui c'è scritto come back when your story is complete E sotto c'è il simbolo degli illuminati E vieni qui Cos'è quella roba lì? E' la funivia Io sono caduto Ma io no No Qui guarda c'è l'estregg Guarda Un uomo, un jetpack e un ufo Ah In questa montagna Sopra questa montagna qui Si trova l'ufo Quando hai finito il 100% Vuoi le moto? Oh qui c'è il paracaluta Vedi? Ci butti da qui? Vieni a prendere le moto Eh vieni a prendere le moto Sempre ci sono online eh Beh se no ci buttiamo Dalla rampa senza moto Oh io di solito c'è c'erano Poi io non mi ricordo Dove erano in posizione Eh da qualche parte qui c'erano No erano Eh non ci sono Erano qua Esattamente dove siamo adesso Eh si Già le immagino si Che terebbe due affiancati Sì vabbè Quindi la rampa dov'è? No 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 te lo dico io dov'è Vieni con me Ma se io vado sopra il tetto della funivia Eh vieni No no E' un posto minimale Vieni con me No no aspetta Vieni con me Aspetta Oh Q Aspetta Non è sul tetto il posto Ah figo Guarda dove sono Guarda dove sono io Eh guarda dove sono io Beh io da qui mi butto Eh se non muoio ti prego No Dai per un metro Dimmi che non mi fai Oh se mi fa nascere Dov'è? Dove sei? Di su? Di sotto Da che parte? Se non muori così Non si fa salire Perché l'altro hai salito Di qua Di qua è la discesa Salita Mi fai salire Oh mi fai salire Ti sei schiantato Ti ho detto di non andare da lì Beh era figo Eh sì sì Va bene Devi camminare piano Goku Dove sei? Eh proprio sopra quella cosa davanti Non so come arrivarci Eh c'è un Vai lì Ah ma qui in mezzo Sì C'è un tubo Un coso Dove ti sei schiantato A dire vero Ah vabbè Vai piano però Perché se cagli è la fine Ci si butta da qua no? Con la rampa Con le moto? No Con le moto c'è un'altra rampa Comunque io vado Ti consiglio di aprirlo presto Il paracaruta Quanto figo Dai dove sei? Qui davanti E ti vengo addosso No io vado più veloce Il triangolo lo mollo giusto? Sì meglio che non lo fai No vabbè Per dire Dove ci andiamo? Dove ci sono tutte quelle luci? Non c'è un negozio da rapignare qui in zona Sì andiamo dove ci sono quelle luci per cominciare Faccio pausa e intanto ti dico dove stiamo andando Come pausa? Eh non ci sono negozi Vabbè vai qui giù c'è un loft o qualcosa C'è un deathmatch Dove sei? Eh dove ci sono poi le luci Ma sei sceso tanto? Eh un po' ma non proprio dove c'è Dove sei tu? Ah eccoci Io vado qua Qua c'è un parcheggio So io che c'è un parcheggio Io vado qua Per atterrare Tieni premuto R1 ed L1 Oddio ma hai schiantato Guarda se non è arrivato prima Qui di solito ci sono sempre delle auto C'è l'unica volta che sentiamo noi non ci sono Cos'è questo per terra? È il resto del parcagato Vabbè ma andare a letto Tu sei proprio stanco ad andarci? No però sono le due Hai dei problemi a stare di più? No Eh tipo non mi dai un pugno Oh volevo andare a letto Oh volevo andare a letto Era per farti capire E quindi perché stai cercando di ucciderti? No nuovo sport Oddio Eh no questa no Altro che un nuovo sport Mi faccio essere sanito grazie Andiamo Non lo fa? Sì?